Il treno regionale veloce 5386 di Trenitalia delle ore 15:20 proveniente da Siracusa e diretto a Messina Centrale è in arrivo al binario 2. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Si rammenta che è vietato aprire le porte esterne dei treni e salire o scendere quando non sono completamente fermi. Il treno regionale 21979 di Trenitalia delle ore 15:39 proveniente da Catania Centrale è in arrivo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea.